La manifestazione si svolgerà su 2 giornate, quindi il 23 e il 24 marzo, sabato e domenica. L'accesso alla manifestazione avverrà attraverso la strada che dal Rimedio porta verso Torre Grande o da Torre Grande verso il Rimedio, appunto. Bisognerà girare al bivio per Solanas, percorrere la strada provinciale 1 e ci saranno poi ovviamente tutte le indicazioni che porteranno alla manifestazione. Ci saranno diverse aree parcheggi che saranno segnalate dagli operatori. L'accesso alla manifestazione sarà consentito solo a piedi, per cui i veicoli dovranno essere lasciati all'esterno dell'area della manifestazione, salvo che per le persone che abbiano delle disabilità e che siano dunque costrette a dover utilizzare l'automobile, per cui sarà riservato un parcheggio all'interno dell'area della manifestazione. Disponibili anche un'area ristorante, zone ristoro, così? Assolutamente sì, sarà operativo il ristorante di Rosemary alla carta, per cui è necessaria la prenotazione, e saranno inoltre operative le altre aree food, tra cui un'area dove verranno fatti panini con carne arrosto, per cui non è necessaria la prenotazione, ma semplicemente la fila per l'acquisto del ticket, e altre aree dove verranno fatte degustazioni di cocktail e di vini organizzate in collaborazione con l'azienda di Silvio Carta e con l'azienda di Contini. Chi volesse può anche portare uno spuntino da casa? Eventualmente sì, i giardini sono assolutamente fruibili per chi volesse venire a fare una semplice passeggiata e eventualmente portarsi un piccolo snack e approfittare, speriamo, della bella giornata per trascorrere delle ore all'aria aperta e in mezzo e circondati dal verde.